ti ho detto scendi dal parcheggio scendi dal parcheggio dove cazzo sei andato dove sei andato sei andato avanti dal parcheggio sulla strada sicuro è vero o no perché non sei sceso dal parcheggio e scendi da lì ma non è vero impossibile il parcheggio non è sopra qua io non ci credo ma non è di qui di qui c'è la fogna questa qui da dove arriva la fogna la rongia lì non può essere ma è sopra qua diritto a dove sei sceso tu c'è lì il mio furgone parcheggiato quindi questa è quella che fa la rongia da parte ma a me sembra strano ma consuma tutto il cortello filo dei dettagli a giovecchiani ma consuma tutto il cortello ha detto che il parcheggio è qua sopra ma per me non è vero ma non è ma non è vero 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 ma non è vero